Una storia che prende spunto da una delle vicende più tristi, più tragiche della ex Unione Sovietica che è perfettamente raccontata in questo libro magistrale, veramente interessante, intitolato Besprizzurni, ed è stato scritto da questo docente universitario che è Luciano Meccacci. È una storia tragica che però ci insegna tanto sulla nostra specie, sul nostro divenire, e quindi raccontandoci che è sempre bene ricordarci di certi aspetti storici per poter poi farne tesoro in futuro. Quindi una canzone tratta da questo, ha contribuito una prof di lingua russa nel ritornello, naturalmente cercando di usare degli idiomi che potessero essere ricondotti a questa realtà dei Besprizzoni, i ragazzi randaggi della rivoluzione bolshevica e naturalmente della concomitante Prima Guerra Mondiale. Il titolo è naturalmente Besprizzurni. Brutti come la fame, brutti come il peccato, brutti da calpestare e abbandonare in mezzo a un prato, brutti come la lebra e lordi come un maiale, bestie da nichilire e se è possibile fargli male, alla stregua di un pacorne, un po' di esforglie e besprizzorni. Alla stregua di un pacorne, un po' di esforglie e besprizzorni. Brutti di madre russa, un morsco e un pietroburgo, lividi sulle mani, meraviglia di un drammaturgo, dove poter cercare il sole non può arrivare, forse fra le magerie un'altra fogna da conquistare. Alla stregua di un pacorne, un po' di esforglie e besprizzorni. Alla stregua di un pacorne, un po' di esforglie e besprizzorni. Solo vodka per stasera, grazie prego all'amore, non ti far vedere più dalle mie parti. Solo senso per stasera, brutti e basti all'amore, pensi che lo saprò davvero fare e accontentarti. Brutti di mala vita, brutti di calci e pugni, brutti con un bisogno assurdo di drogare i sogni, brutti che passa il tempo, brutti che fa un freddo in mare, brutti a morire assiderati e soli come un cane. Alla stregua di un pacorne, un po' di esforglie e besprizzorni. Alla stregua di un pacorne, un po' di esforglie e besprizzorni. ассuring. . . . . . . . . Grazie a tutti